Ciao a tutti. Abbiamo perso il video, non so come. Questo era la Nintendo Switch, 2DS XL. c'è la 2DS XL, poi pian piano Abbiamo perso pure questo qua, Pokémon Questo- Rubino Mega, bellissimo. questo qua Pokémon Rubino Mega. È l'incontrario. Va bene, Dietro. ora, Aprilo. ora aprilo. apriamo questo qua Questo è il mio insieme. toccamino. Insieme, l'ultimo si apre insieme, è normale. Vai. Allora, Ora apriremo insieme. iniziamo ad aprire insieme. Perché? Oddio, cos'è? Non avete visto quello che c'è? Guardate un poco. Kirby. Il mio gioco preferito praticamente. Kirby. Lorenzo non si Deluxe. fanno. Ah, Ora vi farò vedere anche lì. la schedina! Fammi la schedina. E vedete, questa è la schedina. Mo' sei scassata già. Vabbè. Baguaglianza al prossimo video. Vi faremo vedere come giochiamo. Faremo vedere come giochiamo, infatti. Al prossimo video. Tra poco faremo un video di come giochiamo. Ciao.